John Born ragazzi, pochi cazzi e benvenuti in questo video, benvenuti sul mio canale Sick e Worf, e sono qui con degli ospiti, quindi ovviamente andrò a presentare Alfred Buonasera, se spieghiamo le dinamiche del gioco, funzionerà così, noi l'avevamo fatto, e ve lo lascerò qua alla fine del video, proprio così come il Gesù L'anno scorso, l'anno scorso, eravamo però solamente noi quattro, qualche tempo fa è uscito un video in cui facevamo l'alfabeto dei calciatori Si trattava di dire tutti, per ogni lettera, il cognome di un calciatore, e chi non la sapeva, ovviamente perdeva, veniva eliminato, picchiato e poi stuprato nel video Ora, non si può confermare per te, stava a casa mia, esatto, e dopo lui ha pulito, no scherzo Adesso c'è anche Just Matti, non Matti, Matti e non Matti, cioè questa sfida è rinnovata, dovremmo dire, a giro si inizierà con la A ad esempio Si inizierà con la A, si inizierà con la A, e a giro dovremmo dire tutti il cognome di un giocatore, sia che gioca ancora, sia che ha smesso Però solamente che è un giocatore, non presentatore, direttore, o scopritore di talenti Vabbè, scopritore di talenti Allora, dovremmo dirla a giro e continuare, continuare, finché uno non lo sbaglia Quando uno non lo sa, il primo non lo sa Torniamo a prendere la carta per segnare i punti Ma dovremmo mai non usare lazza per te Arriva tu, che sparisci Il primo che non saprà la parola, ovviamente il giocatore avrà 10 secondi, farà un punto, chi avrà meno punti alla fine vincerà la sfida Aguilani Andofari Acerbi Astori A Samuach Altobelli Antonelli A Samuachiano, va bene? Si, va bene Anderi No, Albertazzi Albettini No, Aronica no, Aronica no Aronica Aronica A Riaudo Anità, quello del Newcastle Saluta, saluta Antonio, Antonio, uno del West Ham, quello che segna tutti i miei ricordati a Terzini Aghi Eti Cazzo, quel po' l'hai fatto l'ultimo copio? Lui era veloce e il palaggio, ha studiato questa no Asegno Uno che sta l'altro Possibile A Japong Porta, vai a Japong Alessandrini Va bene, tutte le categorie Aresti Asensio Vai, hai io Antunes Tutta noi è Antunes Io, giusto Anel ca Uno Vai, due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Abate Aferlai Che cazzo, hai fatto a tutti Tutti Due Tre Quattro Cinque Ambo, sì Sette Sette Otto Nove Dieci Un punto a credere B B Bombò Si chiama così Policolim Bombò Policolim Bombò Bacca Bernardeschi Uno Due Beraldi Paolo Beraldi Badistuta Badelli Buona ventura Baselli Bucchi, quello che stava a Modena Berassi Dolasa subito Baselli, c'è stato Sì Quattro Cinque Se Biraghi Uno Due Basta Tarrendi Basta Buaci Biarnason Buckel Di culo Ciao Beppini Nove Buona Che direi Luca Spiglia Luca Spiglia Ci Ti ho detto Mira io Ci di culone C di culone Io dico Vediamo Caserta Cafu Cassetti Castellazzi Cassano Castan Campagnano Cordoba Casiraghi Cristante Cacia Chiesa Eh già Cassetti Hanno già detto Cassani Guarda quello Crivelli O Crivello Quello di Seroa Crivello Questi cazzi Insomma Col Cordoba Già detto Già detto Mi spiace Se non stai tanto perderai Ti verrai stuprato di bar Cambiasso Cerci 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 Ok Ma devo all'ultimo Cerci Cepitelli Cervantonio Cicizola Porca troia Volevo dire Ma ho culato il nome Catroia No catroia 5 6 Senti Vai Porca troia Tu mira sei sicuro Ma come andava Questa è una cosa Chiosa Che? Chiosa Chiosa Che Chiosa Io dico Vabbè L'altro gol Conte Conte Donno Il miglioro Il miglioro Il miglioro Del mondo Alla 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 Conti Andrea Il padre Il figlio Spirito santo Ci sarà un altro Conti Esatto Sì Cavanda Porca Che è andata Riperta Cavanda Costa Sette Otto Nove Ma poi Cavani Non è stato Che lo stavo Io Non è Nemmeno Casera Si è stato Dio Che ero Non è stato Dio Penso che quante Hai perso Scemo D Dolberg Duda Donna Lunga Dunga Dunga Carmi Io sono fatto Quattro Io l'annuncio Giorgevich La faccio Ero La faccio Donnarumma Ah l'altro Sì D'Averza Diamante Dida Nel culo Dida nel culo Dove Vedi ci vuole Vidiare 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 Ebalo Esticaribia L'altro Emerson Esticaribia Mi tocca a lui No Ti ho detto L'altro Emerson Eliseo Gio DG Hai perso Hai perso Allora F Dico Felipetto Francesco Filippo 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 Fontana Jimmy Filippo No Ho già messo io Per primo Filippo Fofanà Filippo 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 Sì E' Filippo Filippo Giovanni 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 Filippo Filippo Fonseca Feleni Federico Fazio Fuser Ferrara Ferrari Ferrari L'altro C'è Bello C'è C'è Due Quello Che giocava Il Crotone E' Che giocava L'albore Festa Del Crotone Porco Dinci Fino Meno male A baccero Cazzo G Gervinio Gerson Guzman Gastaldello Gioninco Giaccherini Porca troia Giaccherini Perugia Giannetti Goulam Gattuso Gattuso Giannini Fine Fine H Vai Allora Non li so 10 Andate Ile Ile Max Ile Ile Max Non mi vedeva niente Non so Per madonna Perché Scusate Adesso Poi E' difficile Perché Sì Complicato Non mi pari Erano le prime Perché Harry Harry Anche Punto Nel Punto È giusto E' parto Sempre Io Che so Struz Immobile Esiste Ismy Lov No Ma chi è Un modello I I No Bambina Io lo so Però Fai il perpone Lukaku Laner Il coglione Il perpone è un coglione Dica che si viene Laner per zoro No Lo spara subito Eh L'unetto Si La fumina La mini Luperto L'escort Pensavo lei è escort L'escort La C Lukic Io dico Lanna Che vuoi Che vuoi La mela Laurini Lasovic Non male Le minas Non solo questo Si la so La so La mela Già detto Allora 10 Laxalt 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 Ma dov'è che sei ultimo Perdo sempre prima di te No vabbè Vai vai M Laxalt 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 Grazie a tutti.